partito! nessuno c'è più partito fumatore folle sta bruciando tutto finisce la solita fai un pezzo e torna indietro non è ancora arrivato l'inquinatore folle l'inquinatore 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 folle lo spappatore folle l'inquinatore è l'inquinatore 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 è come la storia della vita Renzo l'inquinatore è un problema l'inquinatore è una miscina è caduto solito non riesco a capire però è bianco sembra il Kawasaki sembra... è bravo è bianco? è cagato non riesco è un problema non riesco è il problema è un problema è il problema che ci sono non riesce l'inquinatore